Eccoci qua, vogliamo informarvi per com'è andata la nostra avventura per vedere i nostri bucchini Moroseta vediamo un po' che cosa c'è qua Eccoli qui! I nostri amorini vediamo un po' se li diamo, se che fanno venite amorosini, belli! Guardate quante sono belli Eccoli qua! Guardate quanto sono belli, che meraviglia! Ancora stanno asciugando il fiumino hanno le zampette piumate guardate quanto sono carini E amorini, venite! Guardateli un po', tutta la loro bellezza e poi abbiamo un altro vetto che si deve schiudere che ancora sta qua Eccolo lì, chiudettino vediamo un po', eccolo lì E' l'ultimo infatti lo chiameremo ultimo Ma loro, eh! Guardate quanto sono belli!